Buongiorno da Sicilia 24, i titoli. 2 miliardi dall'Unione Europea alla ST Microelectronics, nascerà a Catania un maxi impianto di chip, annunciate 3.000 assunzioni di tecnici laureati. Novità su ex Bluetech, il ministro Urso conferma cessione al gruppo Pelligra. Il ministro Salvini a Messina annuncia un piano di infrastrutture da 16 miliardi per la Sicilia e sul ponte afferma dal 2032 passeranno treni veloci, auto e camion. Svolta nelle indagini sul duplice omicidio di Gaetano e Salvatore La Placa, padre e figlio uccisi nel 92 nelle campagne di San Biagio Platani, nell'Agrigentino, 3 gli indagati. Archiviava materiale pedopornografico, arrestato a Catania un giovane di 22 anni. Mio figlio è morto sul lavoro a soli 21 anni, che lo Stato rifletta. La CGIL crea un comitato per assistere i familiari delle vittime. Estate, in attesa dei turisti, i sindaci emettono ordinanze per garantire un maggior decoro. A Pantelleria vietato passeggiare in costume, a Scordia niente cortei funebri per le vie del paese. Calcio, previsto per la prossima settimana l'annuncio del nuovo allenatore del Catania. Mimmo Toscano resta in cima ai desideri della dirigenza rossazzurra. Una giornata storica per la Sicilia, l'ha definita così il ministro del Made in Italy Adolfo Urso, parlando alla ST Microelectronics del notevole investimento destinato al più grande polo di sviluppo della microelettronica a livello mondiale. Annunciate 3.000 assunzioni di tecnici laureati. Novità in arrivo anche sul fronte della ex Bluetech. Sentiamo Simona Mazzone. Dalla polvere di silicio al microprocessore, un viaggio che ha reso Catania il più importante polo di sviluppo a livello mondiale nella microelettronica e che diverrà il più grande nel settore del fotovoltaico in Europa. Siamo all'ST Microelectronics, che conta solo a Catania più di 5.300 dipendenti, oltre 50.000 nel mondo nelle sue 50 sedi tra produttive e non. La notizia di 2 miliardi di euro dall'Italia approvati dalla Commissione Europea è stata ufficializzata in sede dal ministro del Made in Italy Urso insieme alla vicepresidente della Commissione Europea Vestager per aumentare competenze e talenti, con 3.000 assunzioni annunciate, ma destinati anche al nuovo impianto manufatturiero di carburo di silicio. Noi a fine anno, nel corso di questo 2024, raggiungeremo investimenti nella microelettronica pari ad oltre 10 miliardi di euro e ciò faranno dell'Italia uno dei paesi più significativi e competitivi a livello europeo. È previsto un investimento pluriennale di 5 miliardi di euro che serviranno anche per realizzare il Silicon Campus, con la principale linea di produzione a Catania. Combina soldi pubblici, quindi soldi dei contribuenti, e un investimento privato molto importante, dimostra come possa sviluppare un processo che va dalla polvere fino ai chip che vanno nelle vostre autovetture. ST Petrolchimico e Bluetech, per quest'ultimo sito è stato appena sottoscritto il contratto di cessione con la società di Pelligra, saranno 3 punti attrattivi di massimo prestigio per la Sicilia. Nascerà un polo industriale che potrà utilizzare appieno anche il porto commerciale di Termini Imerese e l'interporto che ne è connesso, e quindi in quella parte della Sicilia, appunto attorno a Termini Imerese, rinascerà l'industria italiana. E a Messina il ministro delle infrastrutture Matteo Salvini annuncia un piano di investimenti per la Sicilia di 16 miliardi di euro. Attenzione naturalmente sul ponte, dove è tornato ad annunciare appunto il cantiere entro l'anno. Sentiamo Francesco Triolo. Un piano di infrastrutture da 16 miliardi per la Sicilia, non solo ponte ma anche strade e ferrovie, al centro della visita del ministro Matteo Salvini oggi a Messina. Naturalmente attenzione focalizzata al ponte sullo Stretto, e sono stati illustrati quelli che secondo Salvini saranno i passaggi da qui alla fine dell'anno, ma il ministro si è soffermato anche su quelle che saranno le opere a corollario del ponte, quelle opere che dovranno servire a collegarlo con la Sicilia e la Calabria in maniera funzionale. Tutte le infrastrutture che stiamo progettando, finanziando e operando in tutta la Sicilia, 40 miliardi, perché il ponte da solo non risolverebbe i problemi di nessuno. Invece l'alta capacità, il potenziamento delle ferrovie fra Palermo, Catania e Messina,
le autostrade fra Palermo, Catania e Messina, lavoro sui porti, sugli aeroporti, la progettazione dell'alta velocità da Salerno a Reggio Calabria, i lavori sulla statale 106 in Calabria, sulla 2, la trasversale delle Serre, i lavori a Gela, a Ragusa, la Palermo-Trapani, la strada degli scrittori. Stiamo investendo sulla terra siciliana una quantità di denari che non penso abbiano precedenti dal dopoguerra ad oggi. Parole anche per gli espropriandi, gli indennizi saranno adeguati, ha detto Salvini, ricordando come anche in altre città come Roma e Milano si stia lavorando ad opere importanti come le metropolitane che hanno un impatto forte sul tessuto cittadino. Svolta nelle indagini sul duplice omicidio di Gaetano e Salvatore La Placa, padre e figlio uccisi nel 1992 nelle campagne di San Biagio Platani nell'Agrigentino. Sentiamo Davide Sardo. 3 persone sono indagate dalla Procura di Agrigento nell'ambito dell'inchiesta coordinata dal procuratore aggiunto Salvatore Vella sul duplice omicidio di Gaetano e Salvatore La Placa, padre e figlio, uccisi il 14 ottobre del 92 nelle campagne di San Biagio Platani, il paese degli Archi di Pane. Il reato di concorso in omicidio si contesta a Luigi Costanza, 77 anni, residente a Comitini, Carmela La Placa, 56 anni, residente a Santo Stefano Quisquina, e Rosalba La Placa, 67 anni, residente a San Biagio Platani. Carmela e Rosalba La Placa, figlie di Gaetano e sorelle di Salvatore, sarebbero state le mandanti del duplice omicidio. Luigi Costanza sarebbe l'esecutore materiale. I carabinieri, lanciati dalla procura, hanno eseguito delle perquisizioni tra Comitini, Santo Stefano di Quisquina e San Biagio Platani. Carmela e Rosalba La Placa avrebbero coltivato l'intenzione di uccidere il padre Gaetano a fronte di contrasti familiari degenerati con l'allontanamento dall'abitazione del marito di una delle figlie, quindi il genero del padre. L'omicidio sarebbe stato commissionato a Luigi Costanza, pagandolo 50 milioni di lire ricavati dalla riscossione di buoni fruttiferi intestati alla vittima, e poi con una jeep e dei cani da caccia. Foto e video di abusi sessuali su minori, arrestato un catanese di 22 anni. L'indagine è nata da un'inchiesta avviata dalla Polizia Postale di Verona. Tonino De Mana. L'onda lunga di un'inchiesta della Polizia Postale di Verona sullo sfruttamento sessuale di minori arriva fino a Catania e travolge un giovane di 22 anni arrestato nell'ambito di un'indagine coordinata dalla Procura distrettuale Etnea. L'accusa è di detenzione di materiale pedopornografico. Nel corso di una perquisizione disposta dalla Procura, investigatori del Centro Operativo per la Sicurezza Cibernetica della Polizia Postale hanno scoperto un ingente quantitativo di immagini e video che ritraggono minori, anche in tenera età, vittime di abusi sessuali. Il materiale illecito, migliaia di foto e video, era stato archiviato in diversi dispositivi elettronici e in sistemi di cloud protetti da password. Il giovane, che deve rispondere di detenzione di materiale pedopornografico, è stato posto ai domiciliari su disposizione del GIP del Tribunale di Catania. Il materiale rinvenuto su PC ed altri dispositivi elettronici dell'indagato è stato sequestrato. Dopo i funerali di Angelo Onorato resta un mistero la morte dell'imprenditore. Gli inquirenti chiedono di spegnere i riflettori per lavorare su alcune piste in silenzio, ma una in particolare è stata imboccata con precisione. Manlio Viola. Prende in maniera decisa una strada nuova l'indagine sulla morte dell'imprenditore palermitano Angelo Onorato, trovato cadavere nel suo SUV sabato pomeriggio in via Ugo La Malfa, proprio a Palermo, una strada che costeggia il raccordo autostradale in direzione Trapani. All'indomani dei partecipati funerali tenuti in cattedrale, gli inquirenti continuano il loro lavoro. I dubbi sul fatto che possa essersi trattato di un suicidio sono davvero pochi, nonostante le legittime perplessità della famiglia, ma adesso c'è una nuova pista che ipotizza l'istigazione al suicidio. Le indagini però sono soltanto una fase iniziale e gli inquirenti chiedono silenzio. Serviranno settimane per sviluppare elementi di riscontro a queste ipotesi, così come gettano acqua sul fuoco della polemica sulle riprese fatte in chiesa dalla Digos ieri. È una normale procedura la videoripresa per risalire a tutti i presenti ad un funerale del genere, così come vengono ripresi tutti i partecipanti a veglie e manifestazioni. Nessuna ricerca specifica dunque. Anche la moglie di Angelo Onorato, l'europarlamentare Francesca Donato, ha scelto la strada del silenzio. Lo ha comunicato ufficialmente una nota alla vigilia del funerale l'avvocato Vincenzo Lorrè. Occorre far lavorare gli investigatori senza pressioni e senza fughe di notizie che possano minare le indagini, e anche la famiglia, che pure ha già espresso le proprie convinzioni, preferisce evitare ulteriori esternazioni fin quando non ci sarà maggiore chiarezza.
Sicurezza nei cantieri. Questa mattina a Palermo l'Assemblea Generale della Fileo CGIL assieme ai familiari di operai vittime del lavoro per costituire un comitato e dare loro così un supporto legale, psicologico e economico. Siamo arrabbiati, dicono i familiari delle vittime, nessuno ci ridarà i nostri cari. Sentiamo Marco Gulla. Io sono solo incazzata perché mio marito se n'è andato a lavorare per mantenere i suoi 3 figli e non è tornato più. Basta morti sul lavoro, un paradigma che accomuna lavoratori e sindacati, soprattutto dopo la tragedia di Casteldaccia, il cui eco non è ancora passato. Questa mattina Assemblea Generale della CGIL sulla sicurezza nei cantieri alla presenza dei familiari di operai vittime del lavoro. Lei è Veronica, ha perso il marito proprio a Casteldaccia nella strage del 6 maggio scorso. Ripete una sola cosa. Giustizia e basta. E poi c'è Monica, suo marito Giovanni Gnoffo stava lavorando a Palermo in un cantiere, quando poi Si è sprezzato il braccio dell'autopompa del cemento, del calcestruzzo, e lo ha travolto. È rimasto lì. Io posso dire che sono uscite le notizie sbagliate. Quasi tutti i giornali hanno dato la notizia sbagliata, perché ha detto che è caduto da un ponte, chi ha detto che ha messo il piede male ed è caduto per un errore suo, chi ha detto che non era in sicurezza, il cantiere era in sicurezza. Aveva il giubbino, aveva il casco, aveva le scarpe. la figlia annuncia la costituzione di un comitato a supporto dei familiari delle vittime. Lavorava mio figlio su un pannello pubblicitario, l'altezza di 7 metri, il pannello non era in regola, con una passerella fatiscente. Non avevano attrezzature. Non avevano le imprese attrezzature di sicurezza, non sono mai esistite, non ci hanno avuto mai un controllo. 3 giorni lavorativi aveva Purtroppo fatto. dopo questo mio figlio 3 giorni ha avuto di vita e non c'era più. Qua, a 21 anni che lo Stato rifletta. I finanzieri di Palermo hanno sequestrato 3,5 kg di cocaina nascosta in un furgone con targa polacca nel corso di un controllo in viale Regione Siciliana. In manetta un uomo nato nella Repubblica Ceca e latitante al 2020 per un mandato di arresto europeo. Arrestata in flagranza di reato anche la donna che era con lui. E a Catania la polizia ha scoperto una casa a luci rosse allestita in un'abitazione del centro storico della città. Sono stati alcuni residenti della zona a segnalare la presenza di un'attività sospetta all'interno dell'abitazione. Una prostituta colombiana di 25 anni è stata accompagnata all'ufficio immigrazione della questura per avviare l'iter per la sua espulsione. Siccità e carenza idrica, proseguono senza sosta le proteste di agricoltori e allevatori che chiedono garanzie al governo regionale. Marco Gulla. Il presidio della Coldiretti davanti Palazzo d'Orleans va ancora avanti. Da 3 giorni agricoltori, allevatori e produttori sfidano il caldo e la stanchezza e vanno ad oltranza nella loro manifestazione a Piazza Indipendenza, come vediamo da queste immagini. Attendono risposte dal governo regionale. Il tema principale è sempre quello della siccità. Anche oggi la Coldiretti avrà un incontro con i vertici istituzionali, ma fin quando non verranno date determinate garanzie, le tende non verranno smontate. La chiave di volta, dicono dalla Coldiretti, sarà l'istituzione del tavolo politico alla presidenza della regione. Un tavolo richiesto da mesi da Coldiretti e che quindi sancirà un confronto continuo e costante tra tutti gli assessorati che si occupano di agroalimentare. Non si ferma nemmeno la protesta di agricoltori, amministratori locali e cittadini ai piedi della diga Castello per l'utilizzo delle sue acque a fini irrigui. Una protesta che ha come filo il tema della carenza d'acqua e dei problemi che si susseguiranno nei prossimi mesi. La Sicilia è già piena di turisti e in vista della bella stagione arrivano le prime ordinanze dei sindaci. A Favignana vietato girare in costume e Scordia invece dice no ai cortei funebri, sanzioni salate per i trasgressori. Francesco Aloi.
L'estate si avvicina e le città si riempiono di turisti. Una bella notizia per chi lavora nel comparto, ma non sempre chi è in vacanza rispetta le regole, soprattutto quelle del buon senso. E così ogni anno fioccano le ordinanze dei sindaci per regolare il tutto. Nei centri storici vicini al mare non è raro vedere gente che gira in costume, un comportamento poco rispettoso e vietato in molti comuni. A Favignana, meta turistica delle Egadi, il sindaco Francesco Forgione ha già firmato l'ordinanza. Chi gira a torso nudo o in costume sarà multato. Sanzione che va da 25 a 150 euro. La richiesta è una: rispetto per gli spazi pubblici. Ma a Scordia, nel catanese, la multa è molto più salata. Dovrà pagare dai 3.000 ai 5.000 euro chi non rispetta il divieto sui cortei funebri, imposto per evitare incidenti a pedoni e disagi al traffico veicolare. E poi c'è la candidata a regina delle ordinanze di quest'estate, quella che regolamenta l'uso dell'acqua. Si prospetta infatti una stagione calda, dove a piovere saranno le ordinanze. Intanto c'è chi si prepara a raggiungere la prossima fermata, quella delle vacanze. Ma prima di viaggiare, informatevi sulle ordinanze. Adesso una breve pausa, ci vediamo tra poco. Per il calore anomalo degli ultimi anni c'è un pericolo crescente nelle acque delle coste siciliane. Si chiama vermocane. È un predatore, si ciba di pesci e può ferire gli uomini. Desiree Ferlito. Sono dei predatori insaziabili, se spezzati in due si rigenerano e hanno aculei urticanti. Parliamo dei vermocane, noti anche come vermi del fuoco. Stanno proliferando nelle acque del Mediterraneo, in particolare in Sicilia. Creano disagi sia alla specie che popolano le riserve marine, sia ai pescatori, che possono trovarsi le reti saccheggiate, come in questo video girato nelle acque di Milazzo. Che spettacolo che abbiamo! Ottimo pescato oggi. Questo ovviamente causa un disagio sia sanitario, perché spesso gli operatori, salpando le reti, si pungono con gli aculi, ma anche diciamo economico, perché i vermocani tendono a mangiarsi proprio il pesce ammaliato. Il vermocane è una specie endemica del Mediterraneo e in passato la loro popolazione era sotto controllo, ma le ondate di calore anomalo degli ultimi anni hanno mutato questa specie, rendendola particolarmente aggressiva e pericolosa. Il vermocane è pericoloso perché possiede all'interno delle setole delle sostanze urticanti, delle molecole urticanti, e essendo le setole molto sottili, al minimo contatto con la pelle umana rilasciano appunto queste sostanze urticanti, in grado di generare dei pruriti, dei rossori, edemi e nei casi un po' più gravi anche febbre. La loro lunghezza può arrivare fino a 1 metro, possono trovarsi fino a 40 metri di profondità o a riva, diventando un pericolo concreto per i bagnanti, al punto da rendere necessaria una campagna per informare popolazione e turisti su questa nuova insidia. Si riproducono molto velocemente e eliminarli è una missione impossibile. Si può solo ridurre l'abbondanza con una cattura selettiva. Il Sicilia Outlet Village dà il via alla terza fase con l'apertura di una nuova area di 6.000 metri quadrati e 30 nuovi negozi. Questa mattina il taglio del nastro nel più grande outlet del centro-sud Italia. C'era per noi Emanuela Corsi. 36.000 metri quadrati e 170 negozi dei più prestigiosi brand nazionali ed internazionali. Il Sicilia Outlet Village, società del gruppo Percassi, dà il via alla terza fase e inaugura ulteriori 6.000 metri quadrati e 30 nuove boutique, diventando il più grande outlet del centro-sud Italia. Questo è un percorso che è partito 14 anni fa, in cui magari poco credevano e che invece oggi è una realtà assolutamente consolidata del territorio, della provincia di Enna, ma non solo. Quindi noi con questo nuovo sviluppo abbiamo voluto dare un ulteriore
ulteriore segnale di forza, ma soprattutto del fatto che crediamo in questa terra e in questo territorio. Un investimento di oltre 35 milioni di euro che rafforza anche il ruolo catalizzatore del polo commerciale per lo sviluppo economico e occupazionale della regione, con un indotto di oltre 1.500 risorse tra dipendenti e lavoratori indiretti. Ancora una volta un investimento che porterà dei posti di lavoro, e quindi la politica deve vedere assolutamente favorevolmente e deve stare vicina degli imprenditori che ancora una volta vogliono rimanere in Sicilia e vogliono investire sul nostro territorio. Al taglio del nastro che inaugura questa nuova fase il general manager di Arcus Real Estate Luca Nasi, il partner di Orion Village Nicola Sanfilippo, il direttore di Sicilia Outlet Village Cesare Greco e i rappresentanti delle istituzioni. Sicuramente il più importante outlet del sud Italia, e quindi nella considerazione che molti viaggiatori nel scegliere la loro destinazione guardano anche, e alcuni solo, a questo tipo di il turismo dello shopping. Per la Sicilia sicuramente è un'occasione in più. Per festeggiare il nuovo traguardo, sabato e domenica il Sicilia Outlet Village si animerà con spettacoli, fuochi d'artificio e shopping esclusivo con i Summer Black Days. E dopo il TG alle 14.30 su Telecolor torna nostro ospite il sindaco di Catania Trantino. Per le vostre domande scrivete al numero WhatsApp 342 7455 005 oppure inviate una mail a sicilia24focus@telecolor.it. Vi aspettiamo dunque subito dopo questo nostro telegiornale con un'ampia pagina riservata anche ai vostri messaggi. Adesso la pubblicità e poi il calcio. Eccoci al calcio, il Catania getta le basi per la nuova stagione, priorità al DS e al tecnico. Grella avrebbe già un accordo di massima con Toscano su cui si registra un forte interessamento però anche del Padova. Tonino De Mano. Una settimana per smaltire la delusione di Avellino ed un'altra settimana, la prossima, per avviare tutte le valutazioni e dare il via alla programmazione della stagione calcistica 2024-2025. Allenatore e direttore sportivo sono le priorità del vicepresidente Grella, che sta lavorando sotto traccia per costruire una squadra in grado di lottare per la Serie B, facendo però tesoro degli errori della passata stagione, vissuta tra l'esaltazione per la vittoria della Coppa Italia di Serie C e l'incubo dei play-out, passando per la sfortunata avventura dei playoff. Dietro la scrivania si cerca un profilo di alto livello di esperienza che conosca comunque la categoria. E l'identikit porta a Daniele Faggiano un breve passato da portiere ed una carriera già più che dignitosa, iniziata all'ombra di Perinetti e proseguita a Bari, Siena, Trapani, Palermo, Parma, Genova e Sampdoria. Contestualmente si lavora per definire il nuovo allenatore. La società etnea avrebbe blindato Mimmo Toscano tra i protagonisti della cavalcata trionfale del Cesena e sul punto però di non rinnovare. Su Toscano, unico tecnico nella storia del calcio italiano ad aver vinto 5 campionati di Serie C, nelle ultime ore sarebbe piombato il Padova, ma Grella è convinto di concludere la trattativa proponendo un sostanzioso contratto triennale. Si vedrà. Dopo aver apposto i tasselli su tecnico e DS, verrà avviato il calciomercato. Il gruppo rosazzurro infine dovrebbe radunarsi a metà luglio in sede per poi partire il ritiro precampionato che si terrà probabilmente ad Assisi. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito, buona giornata.